Simone Barbato direttamente da Zelig, qui allo stadio L'Ancellotta di Sernia per supportare Domenico che ha bisogno delle cure, che soltanto un'America può trovare, dunque tutto il mondo dello spettacolo si è mobilitato. Certo, sono felice di essere qui, di aver conosciuto Domenico e tutta questa gente solidale, un comunicato a tutti di donare prima il cuore e poi in termini economici anche qualcosa per aiutare questo ragazzo. Perché ha scelto di venire a Sernia? Io gioco con la Nazionale Artisti, quindi facciamo spesso queste partite benefiche, seguo sempre il tour della Nazionale e tutte le volte che vengo in centro Italia mi si apre il cuore, quando vedo queste colline, queste colline che col sole riflettono quell'ombra che avanza su queste montagne, questi pascoli, i pastorelli. Io impazzisco, viva gli alpini, viva il centro Italia, terra anche di grandissimi santi che l'hanno attraversata. E sul cappello, sul cappello che noi portiamo c'è una lunga, c'è una lunga penna nera che a noi serve, che a noi serve da bandiera. Ciao a tutti. Simone Barbato, da Zelli, Gaesernia, da Mimo a Cantante. Da Mimo a Tenore. Mamma, sono tanto felice perché ritorno da te, la mia canzone ti dice che è il più bel giorno per me, mamma sono tanto felice, viver lontano perché mamma... Però, complimenti, anche se c'erano le forbici che mi hanno colpito particolarmente. Sì, prima ho fatto le forbici, passo da mamma le forbici agli alpini. Sul cappello, sul cappello che noi portiamo c'è una lunga, c'è una lunga penna nera. Bene, bisogna dire che sei stato il più applaudito oggi. Beh, adesso vediamo se lo sarò anche in campo, speriamo. Ci vuole un gol, dai. Eh sì, un gol almeno, per ripagare la fiducia degli spettatori. Si sente cantare, cantia la montanara, per chi non la sa. Grazie. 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 Grazie a tutti. Vergine del cielo, sovrana di grazie, madre pia, che accoglionio la verdente preghiera, non negare a questo smarrito mio cuore, rego al suo dolore, smarrita l'alba mia ricorre a te, e pien di spene si prostra i tuoi piedi, invoca e attende che tu le dai, la pace che solo tu puoi donar, ave maria. Grazie. Stringiamoci a corte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, l'Italia chiamò. Stringiamoci a corte, siamo pronti alla morte, siamo pronti alla morte, l'Italia chiamò. Stringiamoci a corte, l'Italia chiamò. Stringiamoci a corte. Stringiamoci a corte. A curare abbiamo finito così bene. E per ultimo, gli alpini. grande, bravissimo sicuramente. Grazie. Grazie.